Quetto amico siciliano, già chiamato due volte, lo sapevo io, ragazzi sono dolori ora Pronto, quanto mi sentite? Sono Tony, sono Tony, sono Sperandeo, mi conoscete? L'attore palermitano, sono io, grande successo, ho avuto ieri un grande successo, ho avuto un grande successo, quando ho parlato con voi, ho avuto un grande successo, e andiamo capito Non è che la gente mi chiamare, tu, quello, tu, io, grazie amici, siete veramente, siete amici, siete amici, siete amici, qualche cosa potessimo fare, insomma, mi dovete dare una mano, mi dovete dare una mano, gli amici vanno aiutati, hai capito che vanno aiutati, hai capito che vanno aiutati? Sì, io lo so, ho capito, detto con questo tono non è bello però, come possiamo aiutare? Mi fanno fare sempre la paita del cattivo Chissà perché Io sono buono, ho capito o no? Detta così non sembra, però va bene, sì, è buono Me, ogni volta mi danno sempre questi ruoli Sì, del mafioso, del che, non va bene, lei è un attore completo, insomma Cosa che mi piacerebbe fare? Cosa? San Francesco Eh, ci faccio San Francesco, no perché, non ridete, scusa, è un attore Ma che ridete? Eh, un attore Perché non mi ci immaginate col saio, un coedone, un coedone, un coedone Un cordone, sì Eh, immaginiamo Un coedone Sì, immaginiamolo Un coedone Beh, ce lo faccio Ma che non mi vedi a me? Sì, ci mancherebbe, sicuro Me ne vado da sì, se mi metto da Sì Agiriamo questa scena, lo facciamo provare Tu fai, deve dire, motore Sì, azione Azione E un rumore dove c'è, cosa fa? Va bene E io ho fatto questa Motore, azione, ciac Con mare sole, con mare zona Uccelli, non la minchia siete Volete venire qua Allora Forza, fate chip, fate chip Minchia, sono volati via Un lupo Un lupo Un lupo Veni qua Un lupo Un ne è un lupo Paita pure tua sorella A lupare Veni qua Veni qua Che ci dico tu parola pure a lei Ci dico tu parola pure a lei Com'è? Il lupo è scappato immagino Com'è? Tutto bene? Sì, era buona Un po' irruenta Ma bella, sì Senta, però un attore Non deve essere per forza buono Faccia anche qualche altra parte E che vuole che gli dico? Non lo so Scelga lei Aspetta un attimo Ti faccio una scelta Il film che mi sarebbe piaciuto Interpretare Quale? Il film che mi sarebbe piaciuto Interpretare Interpretare, sì Finché l'uomo che sussurra ai cavalli Ah, bello, perfetto Sentiamo Quella che fece Robert Redford la fece Perché? Che differenza c'è il mio Nessuna Ci manca Che differenza c'è? Zero proprio Forse è una grafica Lui è più vecchio Poi per il resto niente Dai, facciamo la scena Dell'uomo che sussurra ai cavalli Allora Motore, azione Fai motore Chuck No, devo sentirlo bene Questo Chuck Lo gioca Devo sentirlo bene Allora, motore Oh, che qua c'è gente che mi sente Magari mi danno una parte Questa è una parte Giammode L'uomo che sussurrava ai cavalli L'uomo che sussurrava ai cavalli Presente, presente Che sussurrava Io mo' sussurro L'uomo che sussurra ai cavalli Signori Tony Sperandeo Motore, azione Chuck Sussurra ai cavalli Amore E' esate Camine che ha disperso la gom Camine cavallo Rokatò Rokatò Ah, ah, ah Ya, ya, ya Rò Camine E' scappato il cavallo E' scappato il cavallo Ma non si fa Meno male sussurrava, eh Eccolo qua Doris Colandeo Grande attore E' scappato E' scappato il galoppo il cavallo Non lo mettono più E' scappato il cavallo E' scappato il cavallo Grazie.